caro padre non so quando leggerai queste parole scritte su un foglio spiegazzato ho avuto in cambio d'un biscotto da un bimbo nell'ultimo paese ho diviso il foglio in due metà con una ho preparato per lui un aeroplanino cercando di ricordare come fai tu l'abbiamo provato e volava bene avessi visto il suo sorriso quanta luce l'altra metà è questa sulla quale scrivo affidando le parole a una tenera notte in cui tace la voce della guerra e il vento sembra portare fin quassù il profumo del mare parlarti rende il mio animo più leggero e in questa quiete il pensiero si libera i ricordi accendono un sorriso solo di questo voglio parlare perché raccontare della guerra gli orrori e la crudeltà dell'uomo non hanno pudore né vergogna non cercano neppure di celarsi le notizie fanno il giro del mondo in un istante e arrivano spietate in ogni angolo anche al tuo scrittoio sempre coperto di fogli e libri della mia cattura o dio non voglia del mio sacrificio saranno altri a informarti io mai vorrei esserti causa di dolore non avrai da me lettere da dio accogli invece queste parole a conferma del mio amore ti tengo a braccetto parlando di noi dei ricordi solo nostri in questa notte che per una volta non odora di polvere zolfo o dolore approfitto del chiarore della luna la stai guardando per scrivere mi pare di vederti immerso nelle tue meditazioni nelle letture nelle malinconie che da sempre colorano a tinte pastello il tuo carattere delicato io so leggerle nei tuoi occhi non penserà di poterle nascondere proprio a me i profumi della notte riportano ai cieli di primavera quando mi mostravi le costellazioni ero così piccola e così piccola era la mia mano nella tua ma ricordo bene la tua voce sotto l'infinito cielo l'infinito allora non capivo ma ora so che l'infinito è una dimensione dell'amore quello che comprende tutto il bene annulla le distanze tra chi si ama e mi permette di parlarti sapendo che alle mie parole non servono inchiostro e carta per partire dal mio cuore e raggiungere il tuo ricordi padre la primavera arricchiva l'aria di fragranze soavi e io ero al sicuro nella tua mano mentre mi insegnavi a voler bene al bene ora uno scintillio di stelle mi incanta ma mi manca enormemente il luccicare dei tuoi occhi per me quassù quando il vento spira da ovest porta il profumo del mare e il cuore balza nel petto ricordando la passeggiata per arrivare al mediterraneo tu non svelavi la meta e agli ultimi passi mi dicevi di tenere ben chiuse gli occhi e respirare e finalmente davanti a me il mare mai avrei immaginato tanta bellezza e immensità sembrava di non poterlo abbracciare tutto il mio primo e unico mare mi fece conoscere la dolcezza con cui piccole onde mi accarezzavano i piedi e la potenza delle acque in tempesta quando all'improvviso si svegliarono seppi così da te che il mare quando è percosso offeso dai venti e oscurato dalle nuvole si ribella mostrando tutta la sua forza ci insegna ad opporci alle ingiustizie e alla prepotenza padre amato non darti pena io ho fatto come il mare che tanto ami ci torneremo insieme seduti vicini ad ascoltare le storie che il mare raccoglie in ogni parte del mondo saremo forse noi ad affidargli parole mi aiuterai a raccontare la mia piccola storia dimmi a cosa ti dedichi in queste ore tarde forse affidi le tue nostalgie a una vecchia canzone e alla tua chitarra hai anche la mia di nostalgia padre il sonno ora mi sfida non devo cedergli ma immagino di addormentarmi al sicuro accanto a te e di essere una volta ancora nei miei 15 anni solo una ragazzina che pensa alla musica alla scuola alle cose dell'amore non crucciarti se sogni un amore per appassionarmi o struggermi occhi ardenti da cui correre grazie a te mi è caro il mondo è come se portassi ognuno nel cuore mi dà forza lottare per ciò che si ritiene giusto e non offende l'anima di dio battersi per la libertà per gli indifesi e i più deboli è quello che faccio con la speranza di essere nel giusto ai tuoi occhi e a quelli del mondo è ora di raccogliere i capelli sotto il basco di lana e come ogni notte riprendere il cammino metto a riposare i ricordi e custodisco questa lettera poggiata sul cuore la notte si è riempita del mio desiderio d'essere solo una figlia tu considera la mia assenza come un lungo viaggio e pensami felice in riva al mare finalmente placato non desidero che continuare ad abitare il sorriso comprensivo che mostravi quando mi hai salutato anche se sentivo il pianto nel tuo cuore tienimi nel tuo sorriso prometti padre amato resto nel tenero bacio con cui mi hai benedetto noi siamo sempre lì tra le tue labbra e la mia fronte tua ai c'è